Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Succhiando dei cazzi giga Dai Pollon, dai! Dai Pollon, combinami dei guai Sì, dai Pollon Dona l'otto per mille alla chiesa cattolica I bambini disabili ti stanno aspettando Entra nel nostro mondo E vivi al meglio Quello che noi chiamiamo FIFA 24 Non so se però quello che ho mandato al coso era spagnolo Erano tre spagnoli erano Oddio Quello l'altro non è nei doppioni Non è nei doppioni Erano tre spagnoli mi dicono E qua serve una clip Arvolo vado agli all'arvolo Che c'è fresca qui Non ce l'hai Conosciamo bene C'ho sei walk out c'ho Sei walk No il tempo la del joystick Sei walk out e due walk out donne C'è potrei con un walk out donna chiudo due cosi Contemporaneamente Mi chiedi perché Io faccio Tu sei Yoshi Va il culo a te Quel figlio di una troia che succhia cazzi Guarda che Oddio Ma vedi perché gli hanno snisciato Che lo sto guardando in live Guardalo Ciao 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 fratello Sono nudo Mi stai bene Cazzarola Ciao fratello Ciao fratello Mi stai bene Metti il streamyard Metti il streamyard Ok tieni Ti do 5 sub Ti do 5 sub Allora arriva Ti ho chiuso Ti dico la verità Ti regalo 5 sub Blur Tieni te le regalo Ma è bravo cara lui Tieni perché se il tuo respiro è quello Quando mi vedi in chat Con 5 sub Che f***o Anni mila To blur To blur To blur Nooo Lui Non lo so se lui Grazie ma andate Paparotti Ma che cazzo Nooo Porco di odio Non so perché un morso dovrebbe essere Spino Può Puro incontaminato Eee Piede No Adesso Ciao Sara Grazie di due Bentornata Cazzo Cazzo Come cazzo si fa Profonda oscurità Partito pure in colpo Lorenzo Vi lascia di novesse E avrà sparato Cipata Divato le conoscenze Per questo si è giocato 100 sub Il maledetto Capito Pagli le mette 100 debb E poi fa Chiamatina Iei Cici Vedi che Sodin C'ava ragione Zio porco Quando diceva che Gli facevano trovare Giocatori all'altre Zzzzz Ho 20 e 83 Bello Prega Per tronco Della prima stagione La prima stagione Del Jujutsu Kaisa È riuscita Sai Ormai tanto Ogni stagione De Nani Esce Ogni due anni I Nani Io vi giuro Io vi giuro Se vivo Tanto da vedere Il finale De One Piece Dono a chiunque Sta guarda la stream Adesso 3000 euro Chiamando 3000 euro Iban Il One Piece È proprio la non fine Stessa Stati Pagli capelli Blu Ah Cipate È proprio Agiammo Agibade Top Fortissimo Non era Non era Perfect Link Porco di Dio Non era Perfect Link Dio Porco Madonna In ritardo Quei cruciverbi Avete iniziato A spammare Noi Annal E non sapevate La risposta E poi Si è scritta Cipata C'è Porco di Dio Forse è vero Bad Wolf Mi dispiace Non lo vedo Adesso Sto giocando E devo giocare Per una questione Che mi tengo a svegli Forse è vera Sta roba Dei cruciverbi Un po' Dei per fo' Eh lo si tende Marzo Lo si tende Pai bene Ciao porco Quando diceva Che gli facevano Trovare giocatori All'altri Ho 2083 Ragazzi ma Ho aperto Ho aperto Fratello Ho aperto Ho aperto Ho aperto un pacco Da 7500 Ci ho trovato 9 giocatori Eh si Capita E neanche Un pelato Perfect Link No No Non è Perfect Link Porco Il suo Dio Non so Ma chiediti perché Chiediti perché Chiediti perché Ragazzi Saverio Steica Esci Saverio Sembra Ma Sì Se muore Regà Dovano Tutte Senti Del Fidè Senti È una lingua troppo grossa Comunque Sono numeri che succhia tanti Cioè Fatta poco che succhia i cazzi Ma perché c'è un calzino Si o no Non te fa domande Guarda nisto il cazzo di lingua Capare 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 Sta tremando Vado a fare due reaction Ciao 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 È stato un piacere Giocare con voi ragazzi Ho tornato dopo un bel po' Mi mancavi Minore Niente Non c'è letteralmente niente Spagna Rayo Vallecano Atletico Bilbao Atletico De Madrid Quattro Spagnoli Perfect link Dove Stessa nazione E non c'è Stessa nazione Deve essere anche stessa Porco dio di cosa Di squadra Madonna Puttana Niente Non c'è il cazzo Zero perfect link Io ho completato Pure il workout Non vedete una sega Mi sta scannando Con l'altro gatto Devo intervenire Ok perfetto Giusto C'ha la puttana Questo si schippa Manco si guarda Guarda che comunque Quando secondo me Quando sblocciamo Un pacco promo Un 350 Lì ce la può svoltare Con tipo 3 Della stessa nazione Mi dicono Perfect link Ti ho trovato E non lo so E l'ho schippato E mi serve una clip Qua Se no non mi fido Qua serve Qui serve clip Qua serve clip